Gli scienziati hanno costruito una macchina del tempo Ma hanno cagato tutte cose E hanno spedito John Nella prestoria Pronto John Non temere dovresti trovarti secondo i calcoli della macchina del tempo Trovessi trovarti nel giurassico Voglio mandare ci sanno Voglio mandare ci sanno Voglio mandare ci sanno Voglio mandare ci sanno Non che si assiste con tutti оф가 Ma non nemmeno Nonče Voglio mandare ci sanno Non ci sanno Pronto John Dici cosa veri Ma non c'è ma di una buona Voglio mandare te Voglio mandare ci sanno Voglio Non fac... Jonny Jonny Non porti fredde dal panico Non temere Vai avanti e riferiscici tutto quanto Ho fatto tranquillamente No non ho fatto Non mi metto l'acqua Mi faccio l'acqua a me Jonny Non ti preoccupare Ti andiamo mandato nel giurassio Non ci sono giurassio Non mi faccio la stessa Oh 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 Oggi qui?